E non lo so, cazzo, mi hanno fatto in 5, ne ho fatti 2 e mi sono nascosto No, non sono in cima comunque Penultimo piano Ecco, sono al mio piano Bravi Che mia di merda, c'è uno, ho fatto Sì, sono io questo qua davanti, sono io, bravi bravi Sono io sopra quello di scaven Quello che si è sdraiato No, questo Sono io, sono io qua, davanti a voi, davanti a voi, guardate, guardate Questo, ma dov'è? No, qua davanti a voi Io non ho sdraiato, siamo in contegno Dove? Sono io, sono io, sono io, sono io Scendo dai cadaveri, scendo dai cadaveri Rai tu stiva, ciao stiva Ciao, eh, ciao Buon rush, buon rush Tu ho preso? No, ci c'ho, sotto di te chi c'è? Come ha fatto a prendermi sotto di me? Io, conge Mi sa che c'è Ince e dove ci sono io? Eh, no, è un piano sopra di te Un piano sopra, ok, lo sentivo correre, perfetto, adesso ci sono Comunque abbiamo ucciso i risa? Sì, mi si aspetta un secondo, sparavo qualcuno c'è Eh, e su, su, se non so se l'hanno preso Nick, quanti siamo? Ma io ne ho visti, io ne ho visti, io ne ho visti, io ne ho visti tre Ince lì, ah? Quanti sono i cadaveri lì? Dobbiamo, vuoi, camminare ancora un po' Sì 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 Mi levo Figuri? Io da sotto ne vedevo tre Sopra scendere, eh Odo, sopra scendere Oh, Magnum Ma c'è ancora uno, guarda, c'è il ciccio, ciao Vabbè, questo te lo dico no Charlie, hai una mira di merda Faccio la carota, vai, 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 guardalo Io lo guardo anche, però Fermo, fermo Sono due Sono inconscio Morto, morto, l'ho ucciso, l'ho ucciso C'era ancora uno, però Abbiamo due contatti in tetto della Tec Industriale Ho ucciso uno, è rimasto uno Eh, dietro i... Due contatti in Tec Industriale E dietro i tuoi Uno, uno, uno per la morta Uno? C'è dietro più prima della Tec Ah, sei di fuori Sì Se volete provare a rinimarlo come dei pazzi, io posso coprirvi Io... non lo so Se loro si alzano per finirlo, lo uccidiamo Quindi possiamo andare a rinimarlo No, no, ma non si alzeranno mai Io ho appena ucciso l'amico, eh Guarda che uno di due l'ho ucciso Eh, lo so, lui, tanto anch'io a quello lì Eh, appunto, per quello No, no, fai una benda e poi una salina Se quello lì si alza Tu guarda angolo sinistro, Cufi Io guardo angolo destro Ok, della Tec del tetto però, tu dici? Eh, cioè, no, no No, della Polis E se sono alle finestre, Gio? Non è alle finestre Vai, vai, vai Fuori Tec Industria siamo noi Un secondo, eh Dimmi, c'è? Fuori Tec Industria siamo noi, eh Voglio una medaglia E fatte che sto facendo Io sto giocando di coprirvi da una posizione di merda Vi dico solo questo Eh, eh, ti sei offerto te E sono l'unico che ho sparato No, per carità A mare ince Mi hanno detto sei contatti Ok, va a far un po' All'angolo sinistro All'angolo sinistro Fate fuoco di soppressione se riuscite Preso L'ho colpito Bello In testa Grandi Grandi Gran lavoro di squadra C'è uno a destra Esci Escile Ho un MP5 Ho una mia Mi ha sparato Gli ho fatto un mio Preso in faccia È ancora vivo? No, è un altro questo Ha la pistola Quello lì l'ho preso in faccia È morto Eh, evito a bendare Sono veramente attenti Uno mi ha sparato in faccia Ci È questo che è il combo che abbia fatto Io sarei arrivato in faccia Pum L'ospedale com'è? No, ci sono una madre in casa verde C'è gente tutta C'è uno sopra l'ospedale Che lo vedo comunque Spara pure parecchio Sì, a noi Ma se sto faccio Lo sfondo Chiudi la porta Quella a destra è morto Sì Proviamo Surprise, mother fucker Ma che big action abbia fatto Non ho aperto Ho aperto io Io lo rise Un pompa mi basta Per tutte e due Che big action Chi è fuori? Pompa È morto Quello che ha preso la mia k Dalle ma... Peri tu in il pompa? Peri tu? Sì, ero io C'è uno di sparaci? È inutile che fai clic-click Vieni qui Vai, vai Vieni qui Mi spiace Ma c'è il mio compare qua Non lo posso lasciare da solo Guarda come muore la marina Charlie Guarda Fa ciao Guarda la mia carabina La mia carabina E il mio ak Sorry Charlie Perdì Guarda via Guarda lui